E' tanto difficile da capire, scappare, fuggire o avvertire qualcuno, è tuo preciso dovere di donna. Non stringere i denti e cercare di perdonarlo, soprattutto se ti insulta, soprattutto se ti picchia. Là fuori c'è qualcuno che ti riempirà di attenzioni e non ci stai con la testa se pensi che gli uomini sono tutti violenti e arroganti. Il rispetto è alla base di ogni cosa e dacci un taglio con questa storia che un ceffone non ha mai ammazzato nessuno. Uno schiaffo è sempre un segnale d'allarme. Sei davvero così sciocca da rivederti ancora che la violenza sulle donne non esiste. No tengo que gritarlo ni sentir vergüenza al decirlo no. No es no. No importa si lo digo sonriendo o llorando. No es no. En cualquier idioma se comprende y queda claro porque no no es no. No es no. No es no. Con una vez alcanza no hace falta repetirlo. No es no. No es no. Sé que hay distintos modos de sentir. Sé que hay secretos que prefiero abrir al viento. Un아아oby. Y logra dar luce a la?!" No es no. Lo tengo viento vuestroом Nomenza siamo bravando a Di speranza non es flying которые啊 Para piensare Para pensare Para pensare Prima Posso igh